Musica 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 Ciao Sono io Io chi? Io te Non capisco Che vuoi dire? Sono io La tua coscienza E mi parli al telefono Beh, ho provato in tutti i modi ad attirare la tua attenzione Ma visto che guardi sempre il telefono A me pare una stronzata Anche a me ovviamente Anche questo dialogo mi pare una stronzata E non capisco perché sto continuando a parlarti Perché non puoi farne a meno Sono la tua coscienza Quindi se adesso chiudo la chiamata Dovrei continuare a sentirti Giusto Ma è davvero quello che vuoi fare? Non vuoi parlare con me? La tua coscienza? BASTA Lo sapevo Ma dovevo tentare In fondo sono la tua coscienza In fondo sono la tua coscienza